L'indifferenza è abulia, è parassitismo, è vigliaccheria, non è vita. Perciò detesto, disprezzo e temo gli indifferenti. Le parole di un grande intellettuale uomo politico, Antonio Gramsci, rendono bene il senso di una malattia morale che può essere anche una malattia mortale. L'indifferenza racchiude la chiave per comprendere la ragione del male, perché quando credi che una cosa non ti tocchi, non ti riguardi, allora non c'è limite all'orrore. Indifferente è complice, complice dei misfatti peggiori. L'alternativa, diceva Don Milani, è meno importa, mi sta a cuore. La visita a questo luogo storico e la lettura di questi nomi di persone che sono state uccise per la colpa di essere nate, sono proprio il contrario del motto fascista, me ne frego.